Allora, Presidente, direttiva Omnibus, ovvero la direttiva europea 2019-2161 che intende migliorare e modernizzare le norme in materia di protezione e tutela dei consumatori. Nuove regole, quindi. Che cosa è successo? Allora, è una direttiva europea fatta di decreto, quindi arriva il 2 aprile va in vigore, però ci sono 30 giorni e 90 giorni, quindi andremo dopo i saldi, quindi nel periodo saldi, dal 2 luglio, quindi andrà in vigore vero e proprio. Cosa cambia? La normativa dei prezzi in primis e poi le regole dell'e-commerce, quindi pratiche sleali, recensioni e quant'altro. La cosa più importante è che è una direttiva che va a proteggere il consumatore in primis. E in secundis va a proteggere anche il negozio fisico, perché finalmente parliamo di e-commerce, non parliamo più di vendita a distanza, ma parliamo di e-commerce e di mercato digitale. Oggi la normativa dei prezzi, cosa cambia in soldoni? Allora, sui saldi non cambia quasi niente, perché alla fine abbiamo sempre nell'etichettatura il prezzo di cartellino, lo sconto e il prezzo di realizzo. Invece durante l'anno cambia come? Faccio un esempio perché è un po' una norma tecnica, vale anche molto negli outlet ma è molto anche online. Allora ho un capo prima dei saldi che lo vendo prezzo di cartellino 100 euro, prezzo scontato, non scontato ma in promozione prima dei saldi 80 euro, poi faccio un altro abbasso e lo metto a 50 euro, io devo mettere l'ultimo prezzo, 80 euro, non 100 euro. Cosa è un po' un tecnicismo che serve a evitare di produrre i capi e metterli in negozio già con gli sconti. Sappiamo che ci sono delle produzioni, soprattutto nella grande distribuzione e anche negli outlet, dove viene prodotto un capo, viene messo un prezzo di cartellino e già sbarrato prima di entrare in negozio, solo per fare un prodotto civetta. Quindi queste sono tecniche sleali, scorrette, e oggi noi quando andremo all'outlet o quando vedremo un sito internet noi avremo il prezzo di realizzo di oggi, più vedremo anche la cronostoria dei 30 giorni di quel prezzo, quindi basta prezzi di cartellino alti per poi fare lo sconto. Avremo la storia del prezzo, quindi avremo anche un acquisto più consapevole. Questo viene fatto esclusivamente a difesa, ovviamente, del consumatore ed è una norma europea. Perfetto, quindi questa è una. Questa è la prima parte. La seconda parte si riferisce al mercato online e alle recensioni. Quindi basta recensioni fasulle, ma ci vogliono recensioni certificate, quindi il produttore o il gestore del sito internet deve dare la certificazione che quelle recensioni siano state fatte da una persona che ha veramente acquistato il capo. Come si fa? Come si fa? Affidandosi ovviamente ci sono portali di certificazione dove bisogna inserire prima della sua recensione deve inserire la prova d'acquisto, e poi nello stesso tempo ci sono dei portali dove puoi fare la recensione esclusivamente se sei registrato e hai ricevuto il capo. Non puoi fare recensioni così senza... Però se l'hai acquistato... Sì, se l'hai acquistato hai il diritto di fare una recensione. Certo, ecco. E un'altra cosa importante per le recensioni è che non saranno più filtrate le recensioni negative. Ci sono dei portali dove vengono omesse le recensioni negative dei capi, cioè vengono messe solo recensioni però questo positive. non è corretto. Questo non è mai stato corretto, però non c'era la legge che poteva... Perché alla fine se io trovo solo quelle positive e quelle magari ce ne sono 20 negative... esatto, è una cosa logica, normale, però c'era un vuoto normativo importante e questa direttiva va a colmare questo tipo di vuoto. Questo secondo me è rischioso perché si creano poi blog, i famosi blog dove tu trovi tutte le informazioni, sono privati e bypassano tutto il sistema, perché poi sul web fai quello che vuoi. Ormai non è più pensabile sostenere spese superflue. Mi domando come riesca ad andare avanti il settore abbigliamento, forse solo quello a basso costo.
E a parte che non è superfluo l'abbigliamento, è una cosa molto importante, è una delle economie principali dell'Italia, quindi non è da dare la gente non si compra più nulla, la gente non compra più prodotti che non valgono, compra prodotti che durano nel tempo, quindi nel momento in cui manca la liquidità, manca il potere di acquisto, si va a comprare non più il superfluo, che loro il superfluo è il fast fashion, qualcosa che costa poco, ma è qualcosa che costa il giusto e di qualità. Che si spera che possa durare. Oggi il cliente comunque sta comprando e non sta risparmiando, è un dato che abbiamo, quindi non è che ha più soldi e quindi acquista di più, no, sta risparmiando meno. Quindi spende però risparmia meno, esatto. Anche se la tendenza è a risparmiare per le vacanze, no? Per sì. il settore. Si vive non alla giornata, però si cerca di vivere bene. Il risparmio viene fatto, però viene fatto in maniera diversa. Abbiamo proprio cambiato la nostra mentalità, che sia un bene o un male. Non lo possiamo dire, ovviamente, non lo posso dire io, però abbiamo proprio cambiato i paradigmi, come dicevi prima. Questo è un altro aspetto. Allora, un altro messaggio, credo di non comprarmi un vestito da almeno 3 anni, non perché mi mancano i soldi, ma perché questo acquisto non rientra più nelle mie priorità. Ora mi interessa solo viaggiare e pensare a me, più essere che avere. Fortunatamente acquista sicuramente qualcosa di abbigliamento, ovviamente prenderà qualcosa per viaggiare. Viaggiare è sempre un motivo di far girare l'economia, non si viaggia gratis, quindi ognuno dà le proprie, come parlavamo prima nell'ambito lavorativo, ognuno ha le proprie priorità. Sì, forse è più esatto quello che diceva essere che avere, anche il benessere, star bene, gratificarsi, eccetera, in qualche modo va a compensare altre situazioni e riesce a far affrontare anche le difficoltà del quotidiano, cioè anche la prospettiva che uno possa farsi il famoso weekend lungo, no? Che adesso vanno tanto alle terme, anziché un'altra qualcosa che coccoli, può far star bene, sì. Oppure dicerei il capo di abbigliamento, quello gratificante perché è fatto in un certo modo, eccetera, che dura nel tempo, può compensare altre cose, è una spesa compulsiva che prima c'era nel quotidiano, perché prima c'era veramente la spesa compulsiva costante. Ci sono anche le sanzioni relativamente, che sono aumentate, no? Relativamente a quello che dicevamo prima e all'infrazione di queste nuove normative. Allora, sono aumentate più del doppio e vanno in riferimento con un massimo del 4% del fatturato, quindi avevamo una situazione in cui i big player, quindi i marketplace più blasonati, anche se avevano anche se si comportavano in maniera scorretta, avevano una sanzione, era talmente ridicola che si poteva anche fare. Oggi le sanzioni diventano importanti, quindi diventano importante anche rispettare la legge. E oggi, soprattutto con questo decreto, i negozianti fisici hanno finalmente avuto le stesse regole dei negozianti digitali. Oggi ancora con i prezzi, con i saldi possono iniziare prima online, devono iniziare dopo su normativa regionale offline. Con questa direttiva la regola del prezzo diventa anche importante per le aziende digital, quindi diciamo iniziamo ad avere un trattamento, si parla di digitale, si parla di e-commerce sulle regole. Allora, fino ad oggi le regole erano un po' vaghe e attaccabili, con questa direttiva riusciamo anche a regolarizzare il mercato e la concorrenza soprattutto sleale dell'online. Assolutamente. Io stavo pensando prima a quello che le diceva delle recensioni negative, no, che vengono bandite, però secondo me questo può essere anche un boomerang, da un lato ovviabile, perché le dico esistono già adesso i blog con degli esperti che ti danno consulenze in certi ambiti, in certi settori, anche dei prodotti di cosmesi anziché di abbigliamento, e quindi si bypassa tutto ormai.
e quindi diventa relativo, ma è controproducente, perché se io sono serio, sia anche come negoziante che come ristoratore, operatore del settore alberghiero, in qualsiasi ambito sono serio e voglio offrire un servizio e avere clienti, se io non so dove va male la cosa, e sicuramente il titolare non può sapere, sì, o lo fai malafede oppure ha la presunzione di pensare che vada tutto bene, magari non è così, e non capisco dov'è il neo che fa sì di non avere tanti clienti o di vendere bene quel prodotto, non migliorerò mai. Perché quello è il problema, cioè io dalle critiche, dalle osservazioni, non quelle fine a se stesse, tanto per fare, però dalle osservazioni posso capire questa cosa non va bene, posso raddrizzare, altrimenti rischio di fallire, di chiudere, come avviene in tanti ambiti. Perché? Perché nessuno mi ha mai dato un ritorno di quel servizio offerto, di quel prodotto venduto, quant'altro. È una cosa anche questa rilevante, cioè utilizzarlo sempre, mai vederlo come critica fine a se stessa, ma può darsi che sia veramente un modo per migliorare. Io di esempi ne ho in mente tantissimi, perché io consumatore alla fine cosa faccio? Non vado più là, non lo consiglio o lo sconsiglio, tu non lo puoi sapere, vado da un'altra, ma non torno più. Cioè, io non è che dopo torno, ci vogliono 10 anni che cambio e non lo prendi più sto cliente. No, ma la recensione è un tema fresco, perché è da pochi anni che esistono delle recensioni, anche il cliente ha avuto il coraggio di scriverle, quindi vengono sempre prese sia recensioni negative che positive, vediamo anche ristoratori che poi rispondono in una maniera anche costruttiva, perché è giusto, tante volte anche nei nostri punti vendita può essere il momento in cui la commessa non era al top, la situazione non era al top e ha avuto una brutta esperienza d'acquisto. Il decreto, parliamo di recensioni soprattutto su quelle aziende mordi e fuggi che vendono prodotti online miracolosi, e quindi prendono delle recensioni, si inventono recensioni, il prodotto mi ha fatto star bene, il prodotto mi ha fatto dimagrire, e poi alla fine non è quello il prodotto. Quindi però sono aziende che durano pochi mesi, se non pochi anni, quindi non hanno voglia di costruire niente di positivo. Però lì sono necessarie ancora di più le critiche, no? Sì, no, lì c'è bisogno di una legge che vieti la pubblicità ingannevole, perché alla fine esatto, ma non le recensioni negative. Nel senso, il livello di recensione negativa, nel senso, quando io leggo la recensione positiva devo leggere, non posso filtrare per mettere solo la recensione positiva, devo mettere tutte le recensioni, ed è importante. Però le aziende serie la maggior parte lo fanno, anche i grandi marketplace lavorano con le recensioni. Un altro tema importante che i marketplace devono adattare, che è fondamentale, è la ricerca all'interno del proprio all'interno del proprio marketplace, quindi dell'e-commerce, che se io cerco una camicia da uomo, devo trovare una camicia da uomo, non posso trovare altri prodotti sponsorizzati senza scrivere prodotto sponsorizzato. Certo, sì. E questo non era normato, quindi invece con questa direttiva viene normato anche la ricerca, che sia una ricerca consona su quello che stiamo cercando, e se vuoi propormi qualcosa di diverso me lo devi dire, che me lo stai proponendo tu e non la mia ricerca. No, perché sono perde anche valore il web stesso, no? Perché se io mi affido al web, dopo magari trovare anche i punti vendita, perché magari di quella camicia specifica che dice l'hai fatta in quel modo, la vendono a Canicattì, io dice io me la vado anche a prendere a Canicattì, voglio toccarla, capire che tessuto ha, perché magari appunto ha un costo, camicia, vabbè, magari può essere un giaccone o qualcosa, però devono essere seri, la serietà appunto secondo me alimenta anche delle forme di commercio importanti. Certo. Allora, il tempo è volato letteralmente, quindi una battuta di chiusura, un auspicio, qualcosa. Allora, è iniziata la stagione, sta iniziando anche bene, sta arrivando anche il caldo, quindi noi dell'abbigliamento siamo anche felici. Ovviamente ricordate che la merce di qualità è l'acquisto più importante, l'acquisto anche più sociale e anche ecosostenibile, perché meno costa il prodotto e più è fatto con prodotti e trattamenti non nel rispetto massimo dell'ecologia e del pianeta, quindi comprate con guardare la filiera, quell'unica cosa, perché non è detto neanche il prodotto che costa tanto che sia quello giusto. Comprate visto ormai sia cose online che nei negozi fisici, ovviamente noi abbiamo anche associati online, quindi certo. però ricordate che i negozi danno vita alle città e ai paesi, hanno un ruolo fondamentale.
Grazie Presidente di essere stato qui con noi, ringraziamo voi telespettatori che avete partecipato con i vostri messaggi, le telefonate naturalmente ringraziamo, e naturalmente la puntata la potete rivedere anche in replica nel nostro sito. Buon proseguimento, buona giornata, a presto.